Ma Kid Flash ha ragione, io non sono un capo Allora ti ci facciamo diventare noi Prima cosa, togliti quei vestiti Ehi, ci sono andati pesanti con le salviettine Ehi, uscite dal mio bagno! Questo non è il tuo bagno Meglio che fai il ballo della pipì, tonto Perché la devi tenere ancora per un po' Forza, iniziamo col problema più grande Diamogli dei pantaloni E leviamogli gli stivali da elfo Voglio vedere degli stivali davvero duro Forte! E il mantello deve coprire il suo posteriore Oh, è molto il meglio Dobbiamo fare qualcosa ai capelli Sì, è molto affascinante Mi state prendendo in giro Con questi capelli sembro un riccio E le cosciette scottano per il tessuto I vestiti nuovi non fanno di lui un capo Ora fuori che devo entrare! Oh, chi prendiamo in giro? Ha ragione, io sono troppo fifone Forse è così Non gli hai lasciato prendere solo la tua squadra? Non girare il dito nella piaga Solamente un fifone si farebbe cacciare da casa sua Basta ragazzi! E non dimentichiamoci che hanno scaricato le salviettine nelle tubature Sono le mie salviettine E non si gettano le salviettine umidificanti nel water Anche se è scritto sulla confezione È una cosa che sanno tutti La voce da comandante Seguirei quella voce ovunque Voi quattro tirate fuori il peggio di me E mi piace! Prima di tutto Noi siamo i Teen Titans Non loro! Signor sì, signore! E noi li distruggeremo del tutto! Signor sì, signore! E come possiamo riuscirci? In tutti i modi possibili! Titans, go! Sì, signore!